Osservando le corse partiti, allo steccato e standaio, all'esterno Wild Bear, Bridge, Ghostly, Sagan nel vento, Dubai Palace, Crossout, Sarkito e Seaside, Runner. All'interno standaio, all'esterno Wild Bear e Bridge, Ghostly seguono Crossout, Sagan nel vento, Sarkito, Dubai Palace, Seaside Runner e in leggero vantaggio lungo la corda Wild Bear davanti a standaio, Bridge, Ghostly, Crossout, Sarkito, Seaside Runner, prosegue sempre in leggero vantaggio Wild Bear davanti a Bridge, Ghostly, Seaside Runner, Sarkito, Standaio e in vantaggio Wild Bear attaccato all'esterno da Seaside Runner, Passa a Seaside Runner davanti a Wild Bear, Bridge, Ghostly e Sarkito. Grande debutto, grande debutto di un maestro assoluto del turf, Roberto Broggi va a bersaglio con un excellent art fratellastro di White Flower. Dan Camperovi ce l'avamo sentito prima della corsa, c'è, Duncan, no, Duncan, scusa, mi era venuto in mente Duncan Sass, chissà perché, per la stoccazione, perché ho pensato in un attimo, sai quelle strane stoccazioni, a Roland Gardens quando vinse le Guinea a 33 contro 1, spilandoviare il nostro sito se la incontro. Grazie a tutti.